direi budva l'acqua del mare non malissimo abbiamo un grandissimo jiba in forma strepitosa come sempre c'è oramai sta nel trend negativo ma il tatuaggio come va si è ripreso cioè è il nostro grandissimo numero uno fabio ci manchi solo tu troppo belli capito non si può dimenticare si c'è questa differenza tra daniel negrano a vegas e qua ehi è bove negrano andate qua che cosa Ivan ma chi è? boh non lo so lo conosciamo vero? io mi sembra di averlo visto a las vegas mi sembra questo c'è il libro posto uno o posto otto puoi scegliere dove ci posizioniamo boh non mi sembra l'amore rible No ragazzi, no ragazzi vi prego, sta giocando un milione e mezzo di torneo, no vi prego sta giocando un torneo da un milione e mezzo e gli sta cagando, no, gli sta cagando il cazzo infinito, dai no, no guarda che sta facendo, no ragazzi, no vabbè, no vogliamo parlare, no vogliamo parlare, no vogliamo parlare, Stai giocando un torneo da un milione e mezzo di torneo, non c'è un parabola, non c'è un parola, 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 non c'è, con i musici di miei, tu, ma come ti sei uscito? Penso si fa un metro in più con quella guida, si porta giù con più e sbraga tutto, no? Perché è possibile che si sbilanci, no? I'm gonna fucking win this time Passa pure Micchia cazzo però l'ha preso il piatto John Wayne Cazzo ha il suo gatto Ehi schinga